6 milioni di euro per il turismo montano. Arrivano dei fondi europei e sono predisposti dalla Regione Veneto in aggiunta ai 12 milioni già erogati lo scorso anno. Una riproposizione con una novità. La novità del criterio dell'altimetria, quindi più alto è l'albergo a livello altimetrico o il rifugio addirittura a disposizione e maggiori saranno le possibilità, grazie ai punteggi che vengono assegnati da questo bando, per ricevere il finanziamento. Ulteriore segnale di come la Regione investa nel potenziamento delle strutture di ricezione turistica, migliorandone e diversificandone l'offerta. Le case sugli alberi, le palafitte, sulle grotte oppure la ricettività in botte, qualcuno aveva pensato anche questo, potranno partecipare per ricevere un contributo. Finanziamenti importanti sui quali la Regione concorre a fondo perduto con importanti risorse. La spesa ammessa arriva a 500.000 euro con un 40% a fondo perduto e poi un'altra possibilità, quindi spesa ammissibile addirittura fino ai 2 milioni di euro. In questo caso il contributo non sarà del 40% perché sarebbe stato eccessivo, ma del 20%. Al momento la fascia interessata è sopra i 300 metri sul livello del mare. Si parte dai 300 metri con un punto, poi ogni 150 metri circa viene assegnato un punto. Incentivo per il turismo o agriturismo montano, ma c'è già in cantiere un altro bando che interesserà aziende già attive o nuove imprese anche a quota zero. È cosiddetta della pianura, abbiamo in serbo un ulteriore bando che però faremo a fine anno, anche questo si aggirerà sui 6-7 milioni di euro. Tutti incentivi per sviluppare ogni tipologia di offerta turistica. Il turismo cresce sempre di più a livello veneto, ma cresce anche molto in particolare nella provincia di Treviso e di Vicenza, che sono quelle due province che magari hanno meno grandi attrattori, però hanno appunto un turismo diffuso.